Olivier Assayas, Personal Shopper, un film che tratta il tema degli spiriti, dei fantasmi, ma anche quello del lutto, dell'emancipazione femminile di una giovane donna. Come è nata l'idea di questo film e la voglia di raccontare questi temi? Io penso, come spesso ho cominciato con un personaggio e mi interessava l'idea di una giovane, di una ragazza straniera a Parigi che è definita di questa tensione tra il suo lavoro che non gli piace, che non gli dà soddisfazione, e la sua immaginazione, i suoi fantasmi, i suoi sogni. E perché avevo l'impressione che era un modo di parlare di una cosa assolutamente universale, perché ci definisce tutti, tutti abbiamo un lavoro da una parte e dall'altra parte delle aspirazioni a delle cose più astratte, dei desideri, e dunque il film è veramente nato di questo personaggio e infine è diventata una cosa più estrema, perché diventa qualcuno una ragazza che ha un lavoro stupidissimo e delle aspirazioni altissime in un certo modo, ma sicuramente è veramente la ricerca dell'identità di una donna giovane a un momento di crisi personale. E torna a lavorare con Kristen Stewart per la seconda volta a distanza di poco tempo. Cos'è che ti colpisce, che ti ha colpito di questa giovane attrice? E poi, se non sbaglio, appunto, partendo da un personaggio, credo tu abbia pensato proprio a lei. Sì, c'è molto modo di parlarne, ma sicuramente il personaggio di Personal Shopper è la continuazione del personaggio di Valentine in Nuvole di Sils Maria. Veramente l'incontro con Kristen è stata una cosa molto, mi rendo conto adesso a che punto è stata importante per me, perché io non la conoscevo pochissimo e gli ho offerto la parte di Valentine in Sils Maria, ma perché l'ho trovata bravissima in altri film, ma veramente lavorando con lei mi sono reso conto che era veramente un'attrice molto unica, e unica perché è un po' più di un'attrice, nel senso che è veramente un artista, qualcuno sicuramente farà i suoi propri film e ha un talento artistico più largo, più sviluppato che quello di attrici di abitudine, e poi c'è questa connessione intima tra noi, che è un po' misteriosa, perché siamo veramente di età, di generazione molto diverse, ma penso che abbiamo una relazione al cinema molto simile, che è fatto di istinto, di improvvisazione e allo stesso tempo di coscienza di come controllare questo istinto e questa improvvisazione. Ho l'impressione di aver trovato con Kristen in un certo modo l'attrice che avevo sempre cercato. Io direi che l'attrice con quale ho avuto un'esperienza simile è forse Asia Argento. Asia è in molti modi simile a Kristen. Quali sono stati i momenti più difficili, tra virgolette, in Personal Shopper? Tutto è stato difficile perché avevamo poco soldi, poco tempo, e poi è stato è un film che ha a vedere anche con delle situazioni difficili, forse dolorose, dunque era fisicamente complesso per Kristen e anche per tutti sul set, perché era un film molto difficile da fare. Per esempio, quando anche una scena come quella questa conversazione tra messaggi telefonici, quando l'ho scritta mi sembrava semplicissima a girare, poi quando l'ho cominciato a farla mi sono reso conto che era veramente
complessissimo, e tutto il film è stato sempre, ho scoperto la complessità del film insieme a Kristen, perché la vedevo vivere queste scene, questi momenti, e mi capivo forse anche meglio di quando scrivevo di quello esattamente che volevo esprimere attraverso questo film. Vi faccio la stessa domanda che si è fatta Kristen: c'è la possibilità di parlare con qualcuno? Cioè di entrare in contatto con qualcuno? Io credo in una cosa che assomiglia molto a Supernaturale, che è l'inconsciente. Io penso che abbiamo tutti una conversazione con una forma di invisibile che infine è il nostro inconsciente.